Ed ecco qua partito il secondo tempo della finalina terzo quarto posto, che chiamiamola finale perché dire finalina non è bello neanche per chi è in campo in questo momento e sta dando il massimo impegno. Del Prete subito lo braccano Casseler e Palermo in agguato. Fratello non rischia, appoggia corto su Maiani. Ancora la palla per Del Prete, attenzione la serpentina di Del Prete. Prova la ripartenza adesso Palermo, attenzione Palermo sul fondo, palla bassa. Sarà calcio d'angolo per il Moa, che quindi parte subito con l'intenzione di riequilibrare il match. Grujic adesso scivola, arriva alla chiusura di Cerut, non tiene in campo la palla Cipolla e quindi possesso al centro padriciano. Con la palla al portierone Fratello che pesca Bronzi, forse non del tutto volontariamente. Cipolla però gli porta via palla, parte subito il destro, la grande parata di Fratello, forse stilisticamente non esemplare, ma il risultato è che la porta resta imbattuta su questa conclusione davvero potente di Andrea Cipolla. Ora Gelsi prova l'1 contro 1, il numero su corso, attenzione palla dentro, splendida l'azione di Gelsi, che giocata del numero 8. Pallonetto su corso, tiro cross voluto, quanto mai voluto sul secondo palo. Alex Bronzi ha un pallone comodo da spingere in rete. 3-1 per la formazione in maglia bianca. Vediamo come si sta ripetendo il leitmotiv di questa gara, cioè il Moa che fraseggia e attacca, il centro che parte in contropiede e la butta dentro. Siamo 3-1 adesso. Casseler sulla palla, Cipolla si allontana. C'è Grujic vicino a Movio in zona portiere. Vediamo che parte Casseler, il destro e palla in rete. C'è il 3-2. Sceglie di calciare a sinistra della barriera. La palla sbuca troppo veloce per Fratello, che non si avvede dell'arrivo di questa saetta rasoterra. Palla dentro, Cipolla prova il pallonetto, Movio con grande decisione, tra l'altro non tocca, quindi c'è calcio di rinvio. Può ripartire Del Prete. Maiani, il pallonetto, attenzione perché Movio è tutto solo, è il gol del 4-2. Moa Staff che dietro è responsabile di almeno la metà dei gol incassati questa sera, forse addirittura di 3 su 4 se sul primo era stata la furbizia e la bravura di Gelsi a farla da padrone. Le altre 3 situazioni di gioco sono state 3 dormite difensive. Ha punito puntualmente il centro padriciano che torna a +2, ritorna sui suoi passi, poggia per Muscillo, Grujic, l'appoggio per corso sinistro, palla fuori di pochissimo, forse c'è anche la deviazione. Vediamo che assegna il corner il direttore di gara Bencic. Bello questo tiro, ottima la coordinazione di corso. Vediamo che parte adesso Casseler, lo schema sotto corso, prova la botta bassa, Bronzi, Murato, attenzione a Gelsi, prova a partire in contropiede aiutandosi forse anche con la spalla. Tutto regolare per l'arbitro. Ci ricolleghiamo più avanti nel corso della serata con gli amici di Radio Vasco, che nel frattempo salutiamo ricordando il punteggio: Centro Padriciano 4, Moa Staff 2, la nona Crest Cup 2010. Attenzione a Bronzi però, la palla per Maiani, errore del centro padriciano che cercava addirittura il punto del 5-2. Gioca molto coi piedi con precisione, l'esterno di Gelsi, stupendo per Maiani. Che giocata di Gelsi, amici sportivi. Con la coda dell'occhio ha visto partire Maiani sulla destra, davvero colpo di pennello. Grujic ha spazio, vediamo se calcia, prova la punta, il mezzo esterno, Fratello ancora si accartoccia. Altra grande partita del portierone del centro padriciano. Corso, gli ruba palla letteralmente Grujic, c'è spazio, provava forse il pallonetto per Cipolla, resta lì Grujic, destro con la mano o col ginocchio, non abbiamo visto dalla postazione. Tutto regolare secondo Bencic, altra occasione gettata via dal Moa. Senza perdere tempo Rossi subito. Grujic si destreggia, guarda il piazzamento dei compagni, sceglie Palermo sulla sinistra, cerca lo spazio per il destro, Palermo, destro e gol! Il gol di Palermo, che se non andiamo errati dovrebbe essere il punto numero 10 in questo torneo.
anzi 11, scusate. 11° gol per Palermo del Moa Staff, ma soprattutto Moa che si rifà sotto, come sarà in quella primo-secondo posto. Anche nella terzo quarto c'è da divertirsi. Ancora Palermo, prova il destro subito, attenzione Fratello, ha mani aperte, rischia qualcosa. Palla che sfida sulla sua sinistra di non molto. Comunque si riparte con una punizione, -1 per il Moa, che ha l'opportunità di impattare. Vediamo Andrea Cipolla, il destro basso e c'è il gol. È Grujic, c'è il pareggio. Moa Staff che nel secondo tempo denota una freschezza atletica superiore. Centro padriciano che sta cercando di resistere con le unghie e con i denti. Ritorna sul pallone comunque Totano, palla per Gelsi che è stanchissimo. Il destro, attenzione, traiettoria non semplice per Fratello che controlla. Adesso c'è la chiusura puntuale di Muscillo. Cipolla prova il destro di esterno, palla che gira tardi fuori di un paio di spanne. Ancora Muscillo, prova il numero di tacco, sbaglia però Maiani, sono in 3 contro 1. Attenzione Totano, il tocco del Prete, sbaglia, sceglie il destro e non il sinistro.